Motor Bike Expo Verona, distretto cose piccole, Iron Kings International. Sergio, di scuderismo, ancora una volta inviato speciale per SIP Scooter Shop. Abbiamo qua Luca Panon, un altro affezionatissimo della scena scooterista italiana della vecchia guardia, sempre in movimento. Hai portato in tempo per il mio contest la tua ultima fatica. Perfetto, finita in novembre. Allora Luca, arriviamo subito a parlare di questa creazione, questa lambretta cut down, puro stile di ispirazione britannica. Allora, questo era un 150 lasciato in disuso fuori di maniera in una soffitta e un amico mi ha detto o lo butto al ferro o te lo do a te. Quindi abbiamo preso il 150, portato in officina, smontato completamente e in tempo di lockdown, siccome non sapevamo cosa fare, tutto il gruppo, i barbieri d'Erorai, hanno deciso di venire a casa mia in carrozzeria e abbiamo deciso, insieme a una birra, di segarla. Il fanale posteriore è il fanale di un R1 e quindi dal fanale ho costruito la lambretta. Parafango dietro è stata un'idea che mi ha dato un mio amico, che poi ho modificato e ho continuato a portare avanti su tutte le creazioni che faccio, perciò ogni lambretta ha questo parafango. La targa, ho voluto mettere su la targa fatta in maniera tipo di un Harley, va bene, dai. Non puoi dire. Facendo il giro riusciamo a vedere un ammortizzatore R1, la molla è stata modificata in maniera che fosse più morbida, in maniera per ammortizzare la moto, perché la lambretta in sé non è molto rigida come l'R1, che è una moto molto più pesante, quindi ha bisogno di questo. Diciamo che io su tutte le mie lambrette le cose che si vedono di più sono le punte. Tutti mi dicono troppe punte, difatti sull'avantreno anteriore ho voluto togliere le punte, quelle più grosse della forcella. Le pedaline le ha fatte un mio amico, le ha Sei partito da un esagono e c'è esatto, dall'esagono, la pedalina pieghevole. esatto, pieghevole tutto, per riuscire in maniera che quando giri con la moto di avere la possibilità di poter avere magari un movimento, un'altra posizione. Marmita PM Tuning, classica classiche, tutto. Importante, queste qui è un portaoggetti ricavato da due pentole. Importante, c'è il serbatoio, quello maggiorato, certo. È stato modificato e portato il tubo davanti, non al centro. Certo, il E tappo per rifornimento. il tappo di rifornimento è quello Ducati. È stato modificato tutto il manubrio ed è stato fatto, comunque questo qua è un contachilometri satellitare. Ok. Le manopole me le ha regalate Giulio, che arrivano non so dall'Inghilterra anche quelle, quindi sono bellissime. Secondo lui stavano bene, anche secondo me. Pietro ha creato sempre il freno a disco, è stato ricavato da uno scooter, lo Zip. Il parafango era un parafango aftermarket che ho comprato in un posto. Il musetto è quello originale del DL, è stato tutto tappato, allungato in maniera per dargli la forma aerodinamica e tutto, comunque per seguire anche il parafango e per seguire il taglio e tutto. E la stessa cosa, e invece il cavalletto sempre SIP. Ok. Motore DL, con la sella l'ho creata io dal pieno e tutto e via dicendo, e sono riuscito a fare con la vetroresina e tutto questo risultato. Qui siamo arrivati alla fine, questa è la mia creazione. L'estetica tua su Instagram, Metal Flake Bomba. Luca, ti ringrazio, so che supporti spesso i ragazzi di SIP con le varie componenti qui e là. Sì. Adopri, ho visto il cerchio posteriore. Esatto, io consiglio tantissimo di andare a comprare su SIP, perché su SIP ti brillano gli occhi nel momento che tu apri il sito e vai dentro. Cioè trovi delle cose che veramente sono strepitose. Ragazzi, ancora una volta, Scooterismo.it, oggi inviato speciale per gli amici di SIP Scooter Shop. È tutto, alla prossima, ciao! Ciao!